Di Rolando certa, se io, tu ed altri ancora. Ancora la tristezza sul volto e nel cuore. Non siamo crepuscolari se respirando ancora il veleno della guerra invochiamo pace e comprensione. Piangiamo e scriviamo, ci consoliamo di ritmi ed immagini, accarezziamo il riflesso delle cose, guardiamo malinconici il volto dei bambini, la nostra infanzia fuggita, riconquistata, perduta. Perché una voce ineffabile ci dice che molte aurore sorgeranno ancora e molte primavere brilleranno e che gli uomini non sono nati nemici, ma possono essere amici e fratelli. Se tu ed io ed altri ancora ci stringiamo la mano e ci scriviamo. Se tu all'est ed io all'ovest parliamo di pace, come si parla dell'amata, dei figli, degli amici, della bellezza che rinasce dopo il temporale.